Allora, tu la sai fare la power slide? C'ho una allontanata stasera. È stato difficile per mettere lo skate flash? No, una cazzata. C'è un mille d'imparade. Wunderbar. Wunderbar, mein Freund. Jawohl. Minchia! Ciao, Sara! Ciao! Ciao, Gri. Ciao! Ciao, Maria Ciao, Sara. Ciao, Sarà. Ciao. non è fatidiosa questa luce è proprio buio sta c***a di camera, nella ripresa proprio non si vede niente così la transizione è questa quindi questo deve andare in quattro si che fai? mi alleno andiamo a casa? eh sì sono morti qualcosa di nuovo l'abbiamo imparato la faccio sei più brava di me